Lo scatto seduto Sarà stato poco più che dodicenne, la camicia bianca e il cane ai piedi, pezzo di carbone e lana, null'altro che non la sua faccia da adulto, come se il futuro fosse già venuto. Null'altro nella foto, i fratelli, il sole di una estate sicura, la casa in calce piena di sete, sono scomparsi senza memoria. E io di qua, vecchio come l'inverno, sento il latrare di un cane che nessuno può ascoltare.